Stiamo un attimo, posta ancora lì, posta ancora lì Stai veramente male Fermi, fermi Vieni come si scivola la c***a, guardi Stai se funziona Mamma mia Ehi, assicurate Metti di là, a sinistra A sinistra, andate a sinistra Come state? Ti fa male? Dai, su, su No, se sei un pacca, hai dito Questa Come sta? No, se sei un pacca, hai dito